grata e poi arrivi tu puntualmente sul ciglio del crollo sconvolgi le mie regole edificando nuove certezze con frammenti di te ricomponi le mie parti sciogli umani rebus bloccati in me come nodi in gola la tua capacità di amare vera senza bigiotteria la tua purezza cruda il tuo spirito possente edificato nella tua essenza mai si nasconde dietro le sociali convenzioni puro come i ghiacciai estremo e i suoi abitanti devono esserne all'altezza con te è arrivata all'espressione della vita nella mia esistenza insieme abbiamo creato questo meraviglioso torrente che si irradia nel mondo di seta e purifica e vi guardo e so che c'è ancora speranza per il mondo che amo tu sei l'uomo che cercavo ti ho trovato lui è l'uomo che speravo ed è nato da noi la mia gratitudine perdurerà in e che gerà tra le dimensioni grazie a tutti grazie a tutti